qui in questo luogo un anno fa tutto era tranquillo a quest'ora noi ci ritroviamo un anno dopo con le famiglie che hanno perso i loro cari con le persone che hanno perso le famiglie che hanno perso tutto la casa ci ritroviamo insieme una notte di silenzio ma anche di solitarietà un giorno che comincia per noi questa notte e si concluderà stasera un giorno di silenzio di solitarietà e di priera nel nome del padre del figlio e dello spirito santo baroni milpina baronetti ada lorosso loredana marano corrado marini manuel masciarelli arianna masciarelli fernando pala dino pala sabina paradisi clara pescetelli laura roma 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 Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia.